a cui verrà fatta la benedizione. Abbiamo l'azienda agricola Travaglio Giuseppe di Inveruno con un Renault N70. A seguire l'azienda agricola Kazak di Parabiago con un Super Landini del 1934. Azienda agricola Montoli Galeasso di San Vittore Olona con un Landini del 1938. Sono veramente dei pezzi d'epoca. Ecco, prosegue l'azienda agricola Parola Carlo di Varano Borghi con un Meroni Eron del 1950. A seguire l'azienda agricola Bandera Elio Flavio di... azienda agricola Offredi Giuseppe di Cugiono con un Same di A25, perdonatemi, del 1951. Azienda agricola Bandera Elio Flavio di Inveruno con un Ferguson TEF 20 del 1952. A seguire l'azienda agricola Santini Bruno di Canegrate con un trattore Landini L45 del 1952. Azienda agricola Meravigli Eredi di San Vittore Olona con un Schluter AS18 del 1950. A seguire azienda agricola Banti Fratelli di Parabiago con un trattore Landini L25 del 1953. A seguire l'azienda agricola Il Quadrifoglio di Scuola Matteo di Parabiago con un trattore Landini L25 con una barra falciante. Comunque cucinano con la legna che è inquinante per eccellenza. Vendono il salame che dicono tutti di mettere verde. Azienda agricola di Cozzi Antonio di Arconate con un trattore 8 Melara C25 del 1953. Azienda agricola AEG Giardini SNG di Boffalora Ticino con un trattore Super Gassani del 56. Azienda agricola Santini Simone di Canegrate con un trattore Landini L25 del 56. A seguire
seguire azienda agricola Santini Christian di Canigrate con un Landini L30 del 1957. Quanti sono? Non si sa. Azienda agricola di Cozzi Fratelli di Casorezzo con un Fiat 18 La Piccola del 1957. A seguire azienda agricola Fratelli Frattini di Bernate Ticino con un Landinetta testa calda del 1958. Sì, Anche là. testa calda, sarà un po' nervoso. Azienda agricola Fenzio Claudio di Arluno con un trattore Orsi O35 del 1959. A seguire azienda agricola Rock Farm di Carletto Garden di Busto Arsizio con un trattore Same da 47 del 1959. Segue azienda agricola Cozzi Valerio di San Vittore Olona con un trattore Ursus C335 del 1960. A seguire azienda agricola Manfredi Costantino di Casorezzo con un trattore Fiat 211 RD La Piccola del 1960. Ed ecco l'azienda agricola Rotondi Enrico di Villa Cortese con un trattore Massey Ferguson 35 del 1961 con una barra per trebbia. Questo è il Godzilla che arriva in Veruno. Invece è l'azienda agricola Bulgari Andrea di Cassano Magnago, Mieti Trebbia New Holland 1550. A seguire l'azienda agricola Brugnolaro Fratelli di Sedriano con un Fiat 411. Azienda agricola Bulgari Andrea di Cassano Magnago con un trattore Same Puledro del 62. A seguire l'azienda agricola Chiodini Legna di Inveruno, Gioca in casa, con un Fiat 211 La Piccola. Azienda agricola Turati Silvano di Inveruno, gioca in casa anche lui, con un Massey Ferguson 165 del 1967. Azienda agricola Sacchi Ubaldo di Casarezzo, che sta andando. Azienda agricola Bernasconi Simone con un New Holland DS110. Azienda agricola Roxford di Busto Arsizio con un Fiat 420. Azienda agricola Montoli Roberto di Canedrate con un Deus Agrotronic. Azienda agricola Roveda Paolo di Cerro Maggiore con un Landini Mistral 50. Avanti, azienda agricola Ticozzi con un Renault D22. Azienda agricola Agrideve di Luca De Vecchi di Magenta con un Same Solar 50. Azienda agricola Fratelli Albrici di Ro con un New Holland di 7225.
guarda i bestioni. Sempre azienda agricola Fratelli Albrici dirò con un New Holland 7315 Anche e a se seguire c'ha due ruote che guarda quelle dietro, no? e a seguire Fratelli Albrici dirò con un New Holland Secondo me 7270. costeranno un macello queste cose qua. Sempre azienda agricola Fratelli Albrici dirò con un New Holland 7200. 7000 la A potenza. seguire azienda agricola Arrigonidario di Corbetta con un Landini Polfar 90. 7000 credo che... Azienda agricola Baraccia Roma di Abbiategrasso con un John Deere 6125 con un aratro Kuhn. Chiama che li secca tutti. Azienda agricola Bella Isa di Berra Fabio di Robecchetto con un Induno con un trattore New Holland 7165. Azienda agricola sempre Bella Isa di Berra Fabio di Robecchetto con Induno con un New Holland CD 5050. Azienda agricola Fratelli Boldini di Robeco sul Naviglio con un Massey Ferguson 8250. Azienda agricola Fratelli Boldini di Robeco sul Naviglio con un Fend 824 con dietro un dissodatore. A seguire l'azienda agricola Fratelli Bonacina di Legnano con un Fend 818. A seguire azienda agricola Bonacini Fratelli, sempre di Legnano, con un Fiat 680. A seguire azienda agricola Cirenaica di Robecchetto con un Induno con un trattore Valtra Valme 8550. Azienda agricola Citelli Virginio di Abbiategrasso con un Landini Blizzard. Azienda agricola Crespi e Vernizzi di Sedriano con un trattore New Holland T7040. A seguire l'azienda agricola Crespi e Vernizzi di Sedriano con un John Deere 6130. A seguire azienda agricola di Dio Muscia Cristina di Buscate con un trattore Ford New Holland 7840 con una cippatrice Green Technic. Che sta sul braccio, la vediamo. Azienda agricola Eurogreen di Arruno con un trattore John Deere 6110. Azienda agricola Eurogreen di Arruno con un trattore John Deere 6115. A seguire azienda agricola Eurogreen, sempre di Arruno, con un trattore Same Explorer 80. È in arrivo non il treno ma l'azienda agricola Fratelli Frattini di Bernate Ticino con un trattore MC McCormick 130. Sempre l'azienda agricola Frattini Fratelli di Bernate Ticino, sempre con un trattore MC Cormick X550. Azienda agricola Gabanetti
di Robecco sul Naviglio con un Lamborghini 874. Azienda agricola Gambaretti Fratelli di Abbiategrasso con un Lamborghini Champion. A seguire l'azienda agricola Gerli Silvano di Cuciono con un New Holland IL90A. E sempre Gerli Silvano Cuciono con un New Holland IL75. A seguire Gerli Silvano di Cuciono con un Fiat 11590. A seguire azienda agricola Giovesi di Parabiago con un trattore Fend 512. Sempre azienda agricola Giovesi di Parabiago con un Fend 724, che ci saluto anche calorosamente con una strombazzata. Azienda agricola, è in arrivo, eccolo qua, Gnocchi di Morimondo con un trattore Massey Ferguson 7614. E appena dietro azienda agricola il Cavallino di Sedriano con un trattore John Deere 6620. Azienda agricola Fratelli Internizi di Magenta con un trattore John Deere 6420. Azienda agricola Internizi Francesco e Figli di Magenta con un Massey Ferguson 5612. A seguire sempre l'azienda agricola Internizi Francesco Figli con un Fiat 11090. Anche perché poi le squadre si mettono in A seguire, e si sente, l'azienda agricola Internizi Franco Daniele Marco di Ozzero con un Lamborghini R6 125. Azienda agricola La Campagnola di Fratelli Motta di Gorna Minore con un Fiat 466. Azienda agricola La Castellana di Rivelli di Corbetta con un trattore Fend 724. Azienda agricola La Marletta di Colombo Marino di Dairago con un trattore Fiat 411 con uno spanni concime. Azienda agricola La Robigna di Fusar Poli di Arduno con un New Holland M160. Azienda agricola Le Betulle di Arduno con un trattore John Deere 5085N. Azienda agricola Locatelli Fabio di Abbiategrasso con un trattore John Deere 6600 e c'ha un carrello a rimorchio. Azienda agricola Locatelli Fabio di Abbiategrasso con un trattore John Deere 5400 con un forcone anteriore Osma. Azienda agricola Lonati Giardini, Lonati Marco di Arluno con un trattore Fiat 5566 con una autoscala.
dopo paga il caffè. Azienda agricola Lonati Giardino di Lonati Marco di Arluno con un trattore Fiat Winner F100. No, arriva a 100, basta. A seguire sempre l'azienda agricola Lonati Giardini di Lonati Marco di Arluno con un trattore New Holland TL90. È un Terminator allora. Azienda agricola MR di Legnano con un trattore Landini 7210. Se magari i trattori stanno un attimino più verso il centro, ecco perché magari vorrei presentare ancora l'anno prossimo io. Che numero è, scusa? 91 è l'azienda agricola Massiflora Giardini di Massieri Andrea di Corbetta con un Summer Explorer. Questa invece è l'azienda agricola di Mereghetti Claudio di Ossona con un trattore Fiat 1190. In arrivo invece l'azienda agricola Merlo di Cugiono con un telescopico Merlo modello 3710 CS. Azienda agricola Merlo di Cugiono con un trattore Fendt Farmer 312. Azienda agricola Merlo, sempre di Cugiono, con un trattore Massey Ferguson 6150. A seguire sempre l'azienda agricola Merlo di Cugiono con un trattore Deus Par Agropulus 95. Azienda agricola Oldani Alberto di Magenta con un trattore Fendt 512 Profi Plus. Azienda agricola Parini e Barbaglia di Sedriano con un trattore New Holland T6 180. A seguire sempre l'azienda agricola Parini e Barbaglia di Sedriano con un trattore New Holland T 7210. Sono tutti nuovi questi. Sto cercando la targa poi. Ecco il 100°, azienda agricola Parini e Barbaglia di Sedriano con un trattore Deus Far 5090 con un caricatore